katana. Beh, adesso non me ne vogliano gli innumerevoli fans di Lady Gaga, però questa è l'unica canzone di Lady Gaga che mi piace, Just Dance, che è uscita qualche tempo fa e che anche a distanza di qualche mese rispetto alle nuove canzoni ascolto sicuramente un po' più volentieri. Abbiamo qualcuno in onda, qualcuno collegato con noi attraverso il nostro telefono. Buongiorno, che abbiamo in linea. Oh, Mari Fabio! Oh, buongiorno, buongiorno. Tutto bene, Jonathan? No, vabbè, Jonathan, ascoltami. Ma è vero che c'è Orazio Arancio dopo? È proprio al mio fianco, al mio fianco. Cioè, Orazio, non salutare prima che bola, Fabio, non salutare, senti? Mare, io conosco, visti giocare in mano rugby. Sì. Mare, è numero uno, quando li ho ci tocca dare. Sì, effettivamente sì. Ma ricordo tu, condasti in mano Orazio Arancio quando vinni lo Cicero? No, ancora non abbiamo avuto occasione di parlarne. Non abbiamo parlato. Oh, Orazio, c'hai un amico me che si chiama Lecca Mastice. Sì. Ma si chiama Lecca Mastice perché ha leccato tanto di gattini, ormai la lingua là mi fatta di mastice naturale. Quindi può ambicare magari i fogli dell'espresso, da giornare a Sicilia, può rullare può ambicare magari i cofoni delle macchine, tutto che gioca voi. A Lecca Mastice abbi un'esperienza di giocatori di rugby. Chi succede un campo, sicco, a quando prima di una bella situazione, prima di troppo messo, c'è un campo, si mise davanti a porta avversaria, sai le porte che pali e ci riceve il suo compagno, mare grossa, ma ci dici bestia così, a palla orecchi più avanti non si può buttare, e tu ci diceva grossa, i primi cipoti non ci dissero niente, dopo ci dice una mischia direttamente in quell'icca magiche, ci abbiano tutti i ringoti, un masciagrano, un terzo tempo ficio cannissaro, è troppo bello, ascina ne demo completi. Siete andati nuovamente a mangiare a quell'amica vostra, Piera? No, gli de Paola Bisocca, numero uno. No, ascina, ci fu un amico nostro. Sì. Tu c'avevi l'hobby del giardinaggio, è bello però. C'hai il pollice verde, Sì, è bello, è una bella passione. C'hai il bello giardino ammucciato buono. Sì, per i raggi del sole, insomma, serve per i raggi del sole c'è anche, anzi c'è magari tutti stufi messi di lato, perché si ribello caloroso, vabbè, ma allora perché, scusa, nascosto, riservato per cosa? Belli pianti, perché è meglio che non si viri, scusa mia. Uno fa un bel giardino, è bello che gli altri lo vedano. Cerchiamo che Vespa 50, con l'icca mastice, bello, vici girare, belli pianti, belle cose. Poi ne stiamo muovendo, l'icca mastice mise a moto, la cannilla vicina a scindilla, che non picchiava a fuoco tutto il giardino. Ma davvero? Cioè avete rovinato il lavoro di questo ragazzo? No, che roviniamo, ne passiamo una esitata. Perché c'era vicino che diceva presto, chiamate i pompieri, cissimo, con motorici che abbiare acqua, la passavamo da panza. Siete dei farabutti. C'era un paese perso. Siete dei farabutti. Senti, tutta a te che domava, non nemici mondo mezzo, Adesso ho capito perché era nascosto. Respira, che chi sta che saluti, ma sei impazzito? Ma vuoi smetterla? Ma io che per un attimo ho pensato che vi eravate dedicati a un hobby serio per una volta nella vostra vita, il giardinaggio. Ma per tornare a casa, non può buttare in una gebbia di collirio, mica lunga, le facci ma ballava da mazza, troppo pezzi, troppo consumati. Certo, in zona di campagna no piscina ma gebbia. Certo, c'è la vicina, c'è gebbia esterna, troppo bello. Comunque ci metti la canzone a Pimmia. Metto una canzone per te, per i nostri ospiti che sono oggi qui con noi, c'è anche Orazio Arancio come dicevamo prima, e per quanto ci riguarda noi spero riusciremo a sentirci domani o no, perché ogni volta è sempre un'incognita, perché tu la sera insomma fai tutta una serie di cose io non so che succede l'indomani, stiamo parlando con tutto il rispetto, insomma il concetto è questo, volevo dire questo, non lo so se domani ci sentiamo. Comunque se ci metti la canzone di Bobby Marley, qualche cosa di chissà, che a me mi piace, Vediamo che più avanti possiamo mettere anche una canzone di Bob Marley. Posso fare l'appello? Fai l'appello. Alle Camastice, si ci ho messo!